Come arriva la squadra a questa grande partita? Sicuramente ci arriviamo nella giusta maniera, nonostante le difficoltà, no? Le difficoltà, perché comunque cambiare programmi, cambiare un po', non giocare partite non è stato semplice, però come ho detto ai ragazzi bisogna essere bravi in queste situazioni off limit, di adeguarci, ci dobbiamo adeguare in maniera veloce, in fretta, e cercare, ecco, di continuare a fare quello che stiamo facendo, quindi lavorare duro e cercare di fare sempre del nostro meglio. Domenica si giocherà a porte chiuse, l'ex giocatore e allenatore, come si immagina un derby d'Italia senza pubblico? Immaginarlo diventa difficile perché è inevitabile che il pubblico è importante, no? È importante quando si gioca a calcio, in stadi importanti, in partite così importanti, così belle. È inevitabile però che questo è un momento veramente molto delicato, bisogna fare grande attenzione, quindi la salute viene prima di tutto per tutti i cittadini, e quindi noi dobbiamo essere bravi ad adeguarci e cercare di fare le cose quanto più al sicuro possibile. Mister, come sono in generale le condizioni della squadra, visto che alcuni giocatori l'ultima gara l'hanno giocata con la Lazio il 16 febbraio? Le condizioni generali sono buone. Come ti ho detto prima, ci siamo dovuti adeguare, no? Al cambiamento di programmi, al fatto comunque di aver rinviato delle partite, aver dovuto proprio cambiare dei programmi di lavoro, però abbiamo lavorato, i ragazzi da questo punto di vista sono straordinari, perché c'è sempre grande abnegazione, grande disponibilità, c'è grande voglia di alzare l'asticella da parte di tutti, e di arrivare appunto a giocarci questo tipo di partite con un preciso significato in classifica. Quindi ci arriviamo nella giusta maniera, con grande voglia, con grande determinazione, e anche con l'intelligenza di esserci adeguati a questi cambiamenti che sicuramente per tutti i professionisti, sia per l'allenatore che per i calciatori o per i dirigenti, non sono il massimo, ecco. Si aspetta una Juventus diversa rispetto alla gara d'andata? Ma io penso che le partite, ognuna abbia una storia a sé. È inevitabile che questo tipo di partite, i dettagli faranno la differenza. Sappiamo di affrontare una squadra molto, molto forte, quindi abbiamo grandissimo rispetto per quello che loro stanno facendo in questi ultimi anni. Da parte nostra c'è la voglia, c'è l'ambizione di cercare tramite il lavoro di avvicinarci quanto più possibile a loro. Arrivati a questo punto della stagione, mister, ci saranno tanti impegni ravvicinati, no? Anche dovuti ai recenti rinvii. Da allenatore, come si gestiscono le forze e la tensione emotiva che c'è in queste situazioni? Secondo me non è semplice perché, ripeto, in questo momento questa è una situazione un po' delicata, no? Tutti quanti abbiamo famiglie, quindi è inevitabile che quello che comunque sta accadendo non può lasciarci così, non può passare inosservato o lasciarci indifferenti, quindi è inevitabile che comunque tutti quanti stiamo cercando di affrontare questa situazione nel migliore dei modi. Detto questo, per noi è importante sapere il giorno della partita un programma ben chiaro, perché da professionisti seri dobbiamo essere messi anche nelle condizioni di poter programmare, di poter preparare le cose con il giusto tempo, con la giusta programmazione, e dobbiamo cercare in questo periodo così delicato, secondo me,
di riportare un po' i giusti valori di questo sport, perché non dimentichiamo che il calcio comunque trasferisce dei valori umani e sportivi sempre, e soprattutto in un momento così delicato dobbiamo ancora cercare di far sì che questo sport possa trasferire questo. Mister, tornando al campo, c'è comunque già un risultato ottenuto, ossia che erano anni che non si giocava un derby d'Italia con le due squadre così ravvicinate in classifica. Ma come dicevo prima, per noi è importante alzare l'asticella. Alzare l'asticella noi lo possiamo fare solo attraverso il lavoro. Io penso che questo lo stiamo facendo, va dato merito a questi ragazzi di aver alzato l'asticella, aver fatto sì che queste grandi partite abbiano un significato di classifica, ecco, perché alla fine partite Juventus-Inter sarà sempre una grande partita, l'importante è che dietro ci sia un significato ben preciso a livello di classifica. L'Inter al momento ha la miglior difesa con 2 gare in meno e un gol in più della Juventus con una partita in meno rispetto ai bianconeri. Ecco, quanto sono importanti questi numeri, queste statistiche, anche rapportate al fatto che comunque la Juventus per anni ha staccato l'Inter in classifica a questo punto del campionato? Ma questo penso che sia la testimonianza del lavoro che stanno facendo i calciatori, e quindi a quale io sarò sempre grato per quello che stanno facendo, per quello che stanno dando quotidianamente, per il fatto che loro stessi vogliono alzare, come ho detto prima, l'asticella e cercare di avere l'ambizione di essere competitivi. È inevitabile che quando arrivi a giocare questo tipo di partite, che sono grandi partite però con un significato di classifica, è inevitabile che anche a livello statistico, a livello di dati, devi avere nel tuo bagaglio dei dati importanti, sia nei gol subiti che nei gol fatti. Mister, in tutto il mondo si parla della sfida tra Romelu Lukaku e Cristiano Ronaldo. Quanto è contento che l'attaccante belga, con l'aiuto di tutta la squadra, stia facendo così bene al primo anno in Italia? Ma non posso essere che contento, perché Romelu al primo anno in Italia sta facendo molto bene, ma è un po' l'esempio, no? della squadra, il fatto che Romelu sta lavorando in maniera importante per migliorare se stesso, per migliorare la squadra sta facendo lo stesso. Sono molto contento per quello che sta facendo Romelu, ma non dimentichiamo che dietro Romelu c'è appunto una squadra che lo sta supportando in tutto e per tutto, così come lui sta supportando la squadra. Mister, l'ultima domanda riguarda il prossimo avversario dopo la Juventus, ossia il Getafe. Sì. Che tipo di partita si aspetta? Ma sarà una partita ostica, sarà una partita combattuta. Il Getafe è la rivelazione del calcio spagnolo, è una squadra che abbina qualità a quantità, anche a cattiveria agonistica, è una squadra molto compatta, molto solida, guidata sicuramente da un allenatore molto bravo. Bisognerà essere bravi per passare il turno. Sappiamo anche di affrontare la partita d'andata a porte chiuse, quindi dovremmo essere bravi di nuovo ad adeguarci a questo tipo di situazione, sapendo che affrontiamo una squadra che sta facendo benissimo nel campionato spagnolo. Grazie mister. Grazie a voi.